megafonico metonimico microfotografia monomio naturista neoplastic nettunio neptunium nipote nibbling oceanografo oceanographer scaricare offload osteogenesi osteogenesis paleoecologia paleoecology petaloso polycyclico polycyclic peterosauro pterosaur burattinaio burattinaio puppeteer aglio orsino ramsons registrabile recordable replicatore replicator sarmentoso sarmentos frecciata ampasana sideswipe slavo slavonian orbettino slow worm untuoso smarmy subpolare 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 abbronzatura suntan trifosfato triphosphate guardone voyeur acclamidato acclamidious automagicamente automagically automagically batisfera batisfera bathysphere bentos benthos trattoria bistroi bistroi successo successo commerciale blockbuster espurgare bowdler eyes tagliere breadboard cartesianesimo cartesianism critologia cryptology bischroma demi-semiquaver diuturna diuturnal dopamina dopamine ebulioscopio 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 feudo fiefdom idrometria hydrometry lentaggine loristine loristine liuto leatherback linfocita limfocyte mericarpo mericarpo mericarp miosi meiosis modacrilico modacrylic multiverso multiverso multiverse multiverse ottametro octometro octometre ovidiano ovidiano ovidian pneumococco pneumococcal pneumococcal polarimetric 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 impollinatore pollinator quercetina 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 radon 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 sordino sordine semaforo stoplight stoplight on sorm no na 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 no Grazie a tutti